Autore dei sottotitoli e del corso. Morire Si presenta la vita Il suo scuro Il suo rito Ma se questo è il sole Sospendetevi la memoria Si ce ne vedo Se il suo scuro O che la metà Troوقi Settings Che invenici con il terzo weather Chi manca? Di sicuro non ti matrici, al solito siamo già evitato di mezz'ora, la devo segnare, così imparerà per diventarti alle prove, ma è giurato di farsi sempre aspettare. Bene, scusate anche me, ho cercato un'auto, ma non ci sono riusciti. Andiamo subito a cominciare. Tra cinque minuti comincia lo spettacolo. Si prega il gestire pubblico di accomodarsi in cala. Si ricorda di mostrare, di spegnere i tassini e di rispettare il suo spettacolo. Buon spettacolo, grazie. Conosco ormai tutti gli esempi delle stelle, specie di quelle che tornano con l'estate e l'inverno. Lei in scena? No, è si donano la che mi impalla con l'estate e l'inverno, in cui traspare di fuoco l'altro mondo. Sono tutto di loro le nascite di mezz'ora, che sono sempre qui ad aspettare il suo spettacolo. Signore e signori, un caloroso benvenuto a tutti voi. Comincia il più grande spettacolo che hai visto prima, con mili artisti e la nuova euforia. Sembrano grandi di loro, dei nostri artisti, ammobili dalla quantità luta. Signore e signori. da mezz'ora. Signore e signori. E lei forma noniane, come un attacco. Signore e signori. E tu, e tu, recitate la vostra parte. Il mondo è un patro scenico, la vita un copione. Nuovi donne, a cui tesi fare del tempo. Noi addoni non abbiamo bisogno di un patro scenico. A noi basta una vedanza, un prato. Ecco la luce, la luce che riflette da una finestra. Ho recitato tutto quello che ho voluto su queste scene. Tutto con ieri e scendi. Essere o non essere, questo è il problema. Che cos'è più nobile? Soffrire nell'animo per i sassi e d'arri. Scagliata da una fragiosa fortuna. O impugnare gli altri contro un mare di affatto. E colpato è lì, fino a fargli cessare. Morire, dormire, niente più. Cinquecento anni di piano. Cosa conta per i scenari? E quali scenari abbiamo noi allestito, se non tutti stracci, ridipinti alla buona, con un tuo altro pennellato. E si pari o... Una tenta che scorre lentamente, ma che può essere il cielo, quando fada la sera. Così, come fada la terra. Ecco il nostro grado. Ecco tu, la nostra polvere di sede. Ma il teatro è ancora qui, in voi, in noi, in questo sogno che sia davvero un pubblico, un pubblico rispettabile. Una risata, un applauso, che resta intera scena. E ribarberi incantesimo. E ribarberi incantesimo. E ribarberi incantesimo. 5 passi, più di 7 metri. Dobbio, il doppio, il doppio. Per misurare 4, 500 posti a sedere. E la finzione è servita, l'azione si svolge. E l'incantesimo dura, dura, dura. 이쁜. Musica! P humanità! P humanità! Una iman Worcima! Il teatro non ha tempo, è uno, è due, è tre, è quattro, viviamo con forza l'illusione, l'illusione che rompe la realtà. Ci ripresenta la vita con il suo scoglio e il suo ripetersi, c'è no? Ma se questo è il sogno, sospendente della memoria, si accende la parola e la macchina, no, no, non lasciamoci mai più, mascherini. E cinque, sei e sette, otto, è buffo, buffo come quel tal grasso, grasso che torna a casa e crede essere casa nuova. Quando il teatro si ride, si ride e si vide tanto che lei mi scatta, non la testa nuova, ma così scuola che nel conto di coppia. E cinque mila, e cinque mila e uno, e cinque mila e due, la polvere del sinale, il palmo che parla. E ancora più forte è il successo, tra quitte nere, l'uore, e si ricanta, si rivive, si piange un uomo. E poi si appoggia un vento, alle l'uore, e il teatro di noi stessi, ecco che cos'è. E poi tornare a uno, a due, a tre, a quattro, senza fine. Quando il teatro ascolta, vuoi già partire. Il giorno non mi è ancora vicino, era un signore, non la roba, creda lui mio, era un signore. E diecimila, e diecimila e uno, e diecimila e due, e non senti più una fragranza dei passi di questo molle. Solo uno screcchioio di assi di leone, la voce del palmo. No, non lasciateci meglio, basta dire. All'altro è la magia, calca un dolce. Il teatro della vita, tutte, fai ma luce, non mesco nel sipario. Poi gli attori, tagli appaggi, si dobbia. Il teatro della vita, tutte, fai ma luce, ma testo nel sipario. Poi gli attori, tagli appaggi, si dobbia. Non ci credete, ora si piange e poi si ride. Non si ferma le parole, il teatro è l'illusione. A sempre Mario che comanda, si dice, se il ripiesto guardia il brodino, Tu non si vede, e all'altro dici, rivolgi la sua eccellenza. Grazie a tutti. Per te, pubblico attento, che vuoi anche la presentazione, io ero fischi, attivi, figlieri e burtoni, mentre mi si recita soggetto, tra queste strane, tu vuoi cercare battute di pezzo, tutta la tua e tu sul palco, i bocchioni sono sempre gli stessi. Per te, pubblico attento, che vuoi anche la presentazione, io ero fischi, attivi, figlieri e buffoni, mentre mi si recita soggetto, tra queste strane, tu vuoi anche la presentazione, io ero fischi, attivi, figlieri e buffoni, mentre mi si recita soggetto, tra queste strane, tu vuoi cercare battute di pezzo, tutta la tua e tu sul palco, i bocchioni sono sempre gli stessi. Per te, pubblico attento, che vuoi anche la presentazione, io ero fischi, attivi, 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 att Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.